Parti insieme in realtà non possiamo guarda terrestre comunque Fai altro dai fai c'è da zio cerca c'è solo c'è solo c'è D'ora e meno che poi io dovevo le 8 8 e qualcosa devo andare a cena poi torno più Tardi a farvi compagnia se volete mettiamo c'è Bella c'è bella se non ci aprono il culo quindi occhio ti preoccupare non so se Mi sa che lascerò e morirò ogni turno e non ho penso mai giocato questa mappa Molto bella molto bella molto bella Che hai fatto ma la pistola gli ho cambiato il grilletto spara una velocità assurda Nessuno a sinistra ok uno Ha scappato No col pompa ragazzi non ci credo Eccoci qua col pompa dietro la porta Dopo che l'ho ferito Che schifo Ne è salito uno Col pompa Eh sì è quel fenomeno lì Paravo 3-2-1 Dove sei? È un po' back dove c'è la casetta di B Ok Facciate perdere pinga Ho un ordigno su alpha No ne manca uno Quanto è andato insieme Quanto è andato in A? Eh se è andato insieme gli fate una SWAT Quanto è andato in A vai Di mostro è tranquillo Ho fatto una kill safe che c'abbiamo Il round è nostro Ora vinciamone un altro Ovviamente dopo questa frase sai che Certo farò il gioco Ma che c'è la via da Oh via via Boh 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 Ce vuole un ardo Vabbè lui ne è anche tanto indifferente Anter 1 Preparate le difede sugli obiettivi Comunque Come dice Michele Iniciata me raga Ovvio che usa il pompa Visto che Sbloccare i terminati accessori Raga Per forza Sta andando giù e sua Con il pompa B non c'è Gabo strato assinato Dai guarda C'è Dove raga C'è chino dal loro Dal loro base Raga Biliardo Bomba qui bomba qui bomba qui bomba qui bomba qui Tutti qua Tutti qua bomba qui Qua cosa vuol dire Sopra sopra Qua guarda il ping Comunque hanno sparato da dietro Ah Non lo vedevo Qua da me Cioè sentivo camminarlo qua No è qua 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 È dentro Dietro di te Ma era lì nell'angolino Cioè deve uscire a prendere la bomba Con quanta sicurezza Non l'ho busciato zi E proprio sono andato No no La bomba è fuori Che cazzo è Deve avere lui Bang Stuk Vieni con me Quando te lo dico io Tira la stun Alla porta opposta Parco di Eccoci qua Una gamba Mi sparano Non ho capito Mi sparano Bello spot Quello Sono lì dietro la porta E li hanno aperto Uno qua nel corridoio È one hit Uno sopra Sono in Ok C'era uno Dipo nella sala del biliardo Sì Fermo nell'angolo Ah ho disciato Vabbè va bene Mi ho flankati Vabbè vabbè Arrivano dall'alto Io occhio perché è vuota Verso B Ah è qua Su A Fuori all'esterno Verso destra Voglio venire qua Io ce l'ho astro Parlavate voi Teo destra Teo Dammi indicazioni Gamba Secondo me arriva da lì Perché mi ha ucciso Dietro di te Anche per me Può darsi che sia sopra Restano 30 secondi Ah devo venire Per forza Eccolo Audio Alla in fondo Occhio di Falco Buttati su Ateo What the fuck T'ha attaccato la T'ha attaccato la Sentex Come Non ci credo Sì Va su B Come su B Eccolo Sopra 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 Bravo Bravo Meraviglioso Pietro Era lui bro eh Era lui L'altro C'è un altro C'è un altro L'altro ha plantato zio Ha plantato bro Questo qui era quello sopra Sì sì è su B Z È su B Z Ah beh Hai visto destra Sopra il camion Bro No non l'avevo visto Non l'avevo visto proprio Credevo che era dentro Con questa pistola ragazzi Fotonica Mi piace un botto Ovviamente Al dietro il camion alla fine Quanti ha rotto il suo fucile Eh sì parecchio Mamma mia I cecchini tattici sono bellissimi Non sono rotti È diverso Eh io andrò Diciamo dove andiamo Vai in quella casa lì Bravo Andiamo tutti Andiamo tutti su Porco Che granata che mi stava arrivando Vai G È one shot qua da me Guarda da sopra Oh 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 Fatto Bravo No è dietro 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 È un'altra porta È col pompa È veramente Dai no È a destra raga Da vicino a B Berlo Aspetta È Berlo È lì alla tua destra Bravo Rai Bravo Ah bravi Ah G è vero Tu itato botta state Anche lo fai esclare il disagio per vincere Bomba chi ha via Io io Lascia da me Lo vogliamo andare A Sì secondo me A è carino Oggi che c'è sempre quello col pompa Arriva Michael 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 qua a destra Non avevo sentito Zim mi hai salvato la vita Eh due dentro Puttana Nostro spawn Nostro spawn Come non spawn Assolutamente Cazzo dalla porra Guarda che roba Beh sì Come è stata la pistola Dai lui Mi è piaciuta proprio Che cazzo ho appena visto È stato bravo È stato bravo In attesa Smirato Smirato È stato bravo Bravo Berlo Bravissimo Delu Grand round Delu Complimenti Minchè Berlo Qua gli è spaltati A sti coglioni Chiarone parla con 3 kill E alienato parla con 375 punti Comunque Berlo Quel fucile lì Usalo colpo singolo E te la senti Non qua magari Adesso lo sto facendo solo per livellarlo Perché poi lo voglio lasciare Vado Viettivo Lua Viraga No Ragazzi Davvero Non ci credo C'è un check in in fondo Corridoio centrale Fatto Hai tutto questo Che cazzo ci fa questo stronzo qui Una 2B Sento di fianco Parorni La bomba dovrebbe Gamba prova la pistola che c'hai per terra La bomba è sua Hanno aperto la porta No Peccato Ti conviene stare fuori Ma l'ho ucciso te Perché ti vedo ferito? Perché ero ferito Minchia Quanto dura Allo Porco No ragazzi Che timing Caccato Stava correndo Cristo Non ho sentito nulla raga Non c'è neanche silenzio di tomba Ma che è la cacata Ma vaffanculo Da fuori Da fuori Da fuori dalla porta Ate 1 Preparate Finchia C'è a meno un mimo Sono qua su A2 L'invado è 1 Vai 3 Niente Sono sopra No c'è Ce n'è 1 La capetta esterna Lato sinistro Ma guardalo Bonita Quanta Ma perché i miei passi li sentono da 800 metri Arrivano le bombe Alleato Alleato Bravo Berlo Mi hai dato poco a mezzo mondo E' qua dietro Quello che era caduto l'hai fatto tu barlo Si Dove cazzo era? Dove cazzo era? Tutti Guardate dove cazzo è questo qua raga Ma che mori dalla mia claimer No E qua ce l'attorno qua Ma porco il tuo d***o Ho i due cro- Minchia è un salame Caduto come una pera Vediamo dalla killcam Ah è là Guarda che coglione Non lo vedevo Non l'avrei mai visto Si ha proprio blastato Eh cazzo lo devo fare zio Cerca e distruggi Audio raga Audio Audio Lasciate la bomba Piazzate una carica sul bersaglio E detonatela Abbiamo il dispositivo No Audio Allora Lungo mid Corridoio basso Ah dritto dritto gabbo gabbo Ok fatto Madonna Dentro A adesso Dentro A Ah sono in due Sono in due Sono in due Sono in due Avete la bomba Eh hanno appena piazzato la copola Audio Hanno il trofi cristo dio Eh quello che volevo dire Sono in due dentro A col trofi Eh non puoi Non si muovranno male Guarda la bomba vado b raga Ma tua madre è una bastarda Mi aprono Mi squagliano Mi squagliano Zitti che provo a fare una cacata Ah perfetto Ho fatto una cacata Oh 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 Ultimo minuto No ragazzi basta sti cazzo Ora Bomba di nuovo No Mi ha detto un colpo Un colpo di cast off Che boh Non ha senso Sinistra un altro E uno a destra e uno a sinistra Occhio Aaaaaaah GG Venetevi pronti al prossimo Raga dai Raga è il round decisivo Forza Alienato svegliati Te con quella cazzo di pistola Mettitela al culo E preme il grilletto Se vado a provare a plantare Sì mentre voi andate a tutti i suoi Secondo me è una cazzata Eh no zio perché mori Non ti tiene lo dico Porco di Tutto bene No raga dai Doina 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 Mamma mia raga Che balle questi Con i cecchini Con i cecchini raga Ma va a fare un colo Non so come gestirla raga Manco io Sta dietro zi Avete fatto quello dietro? Sì Bravo Raga raga Giriamo B Giriamo B Allora proviamoci Fate larghi Ecco Bravo Bravo Ho perdito bravissimo Teo Vedete che qualcuno ti arriva da lì Berlo berlo vini Lo sento qua vicino Sì mi sta sparando È sulla terrazza a destra Teo Eh lo so sto abitando C'ho le mie pizzette Io non posso fare queste robe Non si espone Vieni in alto Dietro di me 30 secondi D'orca Vai a plantare berlo Usate tutte le streak Dispositivo piazzato In attesa della detonazione Sulla porta di sinistra se la aprono Non ti beccano Perché si apre verso di te Questo lo so Questo lo so Lo so Lo so Di rapporto La sua Lira di nuovo Bravo Berlo dalla parte Qua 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 eh È sopra lì Non è sport Non è sport Bello Non è sport È lì Lo vedi Non lo vedi È sopra il balconcino Lo lo vedi Lo lo vedi Lo vedi Deve pushare Sta pushando Davi raga GG Come fare in 3-4-6 Porca GG Ma io prima lo facevo per farti tiltare Tu invece moccati perché sei un pezzo di merda Che è ben diverso No io lo facevo per Va bene Va bene Allora ritiro quello che ho detto Stavo scherzando Bravi bravi raga Avete fatto una bella Una bella Performance Performance Warzonata